Corri! Corri! Andiamo! Vai! Prendila! Prendila! Che ha vinto? No Bruno! Lascia! Che te l'ha preso Bruno? Vieni qua! Bruno dammi la palla! Bruno dammi! Qua! Dammi la palla! Lasciala un po' prendola la tira! Eh? Eh lascia! Tremendone! Tira! Pirati eh! Vai! Corri! Corri! Presa! Eh eh! Bruno amore te la ritiro anche a te! Eh? Ce l'abbiamo solo una! Tira! Me la dai? Me la lasci? Passo! Grazie! Vai! Badami! Vi ho preso! Tira! Sì! La pagina! Vapria! Vapria!